E vabbè Mori Van der Paolo Si c'ha il colore quello Con blu scurissimo Con qualche fascia a blu Se è un cazzo L'anziano saggio Bene ragazzi Siamo arrivati In giulandia Cheers Zona Marga Pistock Adesso Andiamo a vederti Se posso mangiare la Marga dei Titi Ma non lo so Stupiamo Youtuber qua Ciao Ciao Ciao